L'ho ripostato in P4PSI? Si E così esci però a quella sera eh Si andiamo fuori a cena Guarda che quello te si vuole in culano Non c'è pericolo don Sarà una londarace ma Sì No Lascia stare sto cesso di macchina che sta qua da 3 anni, lo tolto Guarda, guarda che roba qua su il cofano, chi ci ha messo? Mi pare in compressore, pare Ma non sai quanto beve sta macchina? Sai quanto mi ha fatto una volta? No, quanto ha fatto? 3 km con litro Dio Te dico, ostia torvagliani che ha trenta sacchi de benza, però un po' capì quanto ci ho messo, un attimo, ci facevo le corse, che ha la micilla. Qual è il tuo miglior tempo? Non me lo ricordo. Perché no? Perché so' frocio. Ma no, frocio così, no quei froci da durire, io so' proprio frocio, ma frocio, frocio, frocio. Un frocio con un culo così. Mi piace mettermi al culo de tutto, noci de cocco, ananas. Penso a una morta oppure a una taura da surf. E ogni inculata è un ricordo in meno. Non mi ricordo più un cazzo, la prima comunione. La prima partita a carcetto. Niente, non mi ricordo più niente. E non voglio che tu fai questa fine. Perché io... Ti amo. Ti amo.